Scavo, nel silenzio scavo, con forza tolgo, per far nascere. Ho imparato a muovere le mani fin da piccolo, nel prendere un sasso e cercare di scolpirlo, di modellarlo un attimino. E la pittura e il disegno, soprattutto fin da piccolo, è stata una cosa fondamentale per me. È stata un'esigenza primaria, proprio, è stata una cosa naturalissima nel potermi esprimere, no? Quindi è stata una forma di espressione molto forte, perché mi sono trovato un po' in difficoltà con i ragazzi della mia età, alla fine delle elementari, per dire, nel senso non riuscivo a trovare un dialogo, non riuscivo a trovare una forma di racconto con loro, quindi l'ho trovata nella pittura, l'ho trovata nel disegno. Io ho cercato di fare questa cosa qua perché è l'unica cosa che mi ha entusiasmato e mi ha dato emozione. Questa non è altro che cera d'api. Apicoltore, vede della cera, quindi tac, me ne prendo i pezzettini, la scaldo a bagnomaria col fornelletto, la mischio come so fare io e mi viene fuori un tipo di cera di un unguento proprio, no? Io direi quasi magico perché data proprio d'inverno scaldo leggermente il ferro, lo do sopra con una velatura, proprio con una scia di lumaca, potrei dire, no? Quando si rapprende un attimo, quello che è in eccesso lo tiro via con lo straccio e questo rimane una cosa naturale sulla parte in ferro. Togliamo l'umidità dalla parte qui, guarda dove batte la luce. Quando vedi questo tinta argento vuol dire che il ferro è in salute. L'idea originale era quella di fare un mestiere artigianale e dipingere a tempo perso, poi invece il lavoro ti prendeva completamente. La ceramica è diventata la pittura, cioè l'espressione artistica, non è proprio pittura, perché è un insieme di materia, colori, mentre la pittura è pittura, no? Trovo sempre con l'esperienza maggiori possibilità. È chiaro che se io vado fuori, vado perché vedo campi di grano che si alternano arato, adesso c'è il grano verdissimo, no? E tutto questo non può non venire fuori e io lo immagino a volte, perché mi immagino specialmente i campi di grano non più in prospettiva, li immagino visti dall'alto, cioè con un mezzo moderno, ma non in quanto aereo, in quanto me li immagino perché dall'alto non sono più tre pezzi, sono quadrati, rettangoli, a volte sono sghembi, ma allora li componi nella mente, no? E ogni tanto qualcosa le ritrovi. D'altronde l'ultimo disegno che sto facendo sono proprio il profilo dei coniugani. Parto proprio da lì, questa dolcezza dei coniugani sono imprescindibili a volte per pensare che uno non possa rimanerne affascinato, soggiogato. Chi ha fatto il parco, quando ha disegnato il parco, ha disegnato anche tutti i laghetti. Hanno varie temperature, da là che hanno una
temperatura di acqua termale molto calda e poi a scendere fino all'uscita che l'acqua è naturale. Però è tutta acqua termale, insomma. Perché? Perché questo è un monte, ma si chiama il Camin de Astua, perché è caldo sotto. Fuori c'è la bandiera e quando il vento gira lei segna verso la direzione del vento e arriva da là. E quindi guarda qua si sapeva da che parte arrivava il vento. L'arte può difendere il territorio e io lo vedo dai miei racconti pittorici o di scultura o anche di poesia. Lo vedo perché lo sento tramite la gente, nel senso che gli interessa immergersi, no? Anche in una visione abbastanza fastidiosa come può essere un volto o una scultura molto grezza, arcaica. Nelle pennellate, nei segni della scultura, nei graffiti che ci sono, nei grafi, sono proprio le trasformazioni delle persone che non si sono lasciate andare alla vita, hanno comunque trattenuto tutto dentro di loro. E questo l'ho trasformato in pittura. Sono fissato con la parte figurativa del volto, che è la parte più espressiva, secondo me, dell'essere umano, perché racchiude tutta la vita, la volontà che ha avuto nell'essere se stesso. Questo lavoro, se ti piace, sei già avvantaggiato. Se lo vieni a fare qui per lavoro, non sei avvantaggiato, ma questo è un posto che ti deve prendere. Qui la passione è fondamentale, perché le cose vecchie hanno più bisogno di essere accudite, custodite, conservate. Sono cose delicate, pezzi che hanno 1000 anni, se non li tratti proprio con amore, queste le perdiamo. E quando perdiamo questi pezzi, perdiamo la nostra storia. La mia città è la mia geometria, cioè l'architettura che è geometria. Io mi sento che sono un punto che si muove dentro spazi vuoti, perché lo spazio è vuoto, però in parte ci sono le architetture, cioè i pieni. E io mi trovo bene in mezzo alle strade, la prospettiva. È sempre una sorpresa quando vengo qua, è sempre un miracolo. Ma questo sì mi gratifica. E la villa è stata, diciamo, salvata perché versava in condizioni molto precarie quando è stata presa in mano per fare questo restauro. Sì, è un peccato anche questa che resti così, diciamo, scarsamente utilizzata. Questi luoghi in cui vivo sono comunque luoghi che restano dentro il mio cuore, perché sono nato in queste campagne qui, sono cresciuto in questi posti. Sono luoghi poetici, sono luoghi che hanno ampio respiro, danno molto, nel senso che comunque questi luoghi abbandonati, anche questa campagna, questi casolari che sono in disuso, sono posti in cui si raccoglie un'anima, no? Sono abbandonati, però c'è qualcosa che è rimasto, un'anima contadina quasi, no? Ed per me è molto importante, infatti vado spesso a camminare in campagna, per cui questa per me è una cosa fondamentale, scoprire cose arcaiche, cose abbandonate. Ci troviamo di fronte a secondo me uno dei più bei musei del territorio. Io vorrei veramente che questi posti fossero sentiti più a cuore dei cittadini stessi. Dobbiamo dire abbiamo questo e dobbiamo portarlo in palmo di mano.